40, ritardo a destra 2, taglia 50, sinistra 4, lunga 30 metri, 100, ritardo a sinistra 3, lunga 50 metri, attenzione non frena, in ritardo a destra 1, sale, subito sfiora a destra 3, più più, 100, ritardo a tornante sinistro, subito a destra 2, chiude, apre, subito a sinistra 4, lunga 50, ritardo a destra 2, chiude, chiude, non interno, in sinistra 3, chiude, per sinistra 2, chiude, sporco, per ritardo a destra 3, chiude, chiude su dosso, subito sfiora a sinistra, destra 3, più più, lungo, per ritardo a sinistra 1, sconnesso, 1, sconnesso, taglia 100, ritardo a destra 4, più più, taglia 80, ritardo a sinistra 3, più più, al triangolo, 150, ritardo a sinistra 4, subito a destra 1, sporca, destra 1, sporca, 150, 50, al polo a destra 2, chiude, 100, sinistra 3, subito a destra 3, più più, in sinistra 3, per ritardo a destra 2, più più, 40, ritardo a sinistra 2, chiude sporca, 40, ritardo a sinistra 2, chiude interna, taglia 150, ritardo a destra 2, più più, lungo a 30 metri, taglia 80, ritardo a sfiora a destra 3, chiude sporco, per sinistra 3, 150, sinistra 4, ai triangoli, 150, vai, ritardo a sinistra 2, chiude, in ritardo a destra 1, sale, ritardo a destra 1, sale, 150, vai, stai a sinistra, ritardo a sfiora a destra 2, cala, in sinistra 3, lunga, 300, ritardo a sfiora a destra 3, più più, per ritardo a destra 2, lunga 30 metri, 50, ritardo a sfiora a destra 2, più più, chiude sporco, chiude sporco, in, sfiora a destra 3, lunga 30 metri, per sinistra 3, chiude sporca, taglia 200, ritardo a sfiora a sinistra 4, alla casa, per ritardo a sinistra 2, chiude, 2, chiude, 50, ritardo a sinistra 2, sporca, taglia 250, 150, attenzione, dosso su nuovo asfalto, dosso su nuovo asfalto, ritardo a sfiora a sinistra 3, su dosso, all'albero, per sfiora a destra 4, lunga 50 metri, in, sfiora a sinistra 5, su dosso, 50, ritardo a sinistra 2, chiude interno, sporco, 150, attenzione a sfiora a sinistra 3, attenzione subito, sinistra 2, chiude, chiude e sale, chiude, chiude e sale, taglia 100, ritardo a sfiora a sinistra 3, alla casa, per destra 3, lunga 30 metri, non mollare, taglia 200, ritardo a destra 3, chiude e apre, chiude e apre, subito a sinistra 3, chiude, per ritardo a sinistra 2, chiude e apre, per ritardo a sfiora a sinistra 3, lunga 30 metri, subito a sfiora a destra, sinistra 3, chiude alla fine, per ritardo a sfiora a sinistra, destra 2, chiude e chiude alla fine, chiude e chiude alla fine, in ritardo a tornate sinistro, 50, ritardo a tornate destro largo, tornate destro largo, taglia 150, ritardo a tornate sinistro largo, tornate sinistro largo, subito sfiora a destra 4, lunga 30 metri, taglia 150, 50, sinistra 2, in ritarda, tornante, destro, largo, ritarda, tornante, destro, largo, in tornante, sinistro, largo Per ritarda, destra 2, chiude, apre, 2, chiude, apre, 50, ritarda, sinistra 2, chiude, apre, taglia, 50 Ritarda, destra 2, più, più, per ritarda, inversione, destra 1, leva, destra 1, leva, subito, sinistra 1, 50 Ritarda, sfiora, destra 4, per sfiora, destra, sinistra 3, rotti, subito, sfiora, destra 4, per ritarda, sinistra 3, 250 Ritarda, sfiora, destra 4, 50, ritarda, sfiora, destra 4, chiude, alle piante, taglia, 150 Ai salici, ritarda, sinistra 3, lunga, 30 metri, taglia, 100 Sinistra 4, lunga, 50 metri, per ritarda, destra 3, chiude, 2, sporca interna, 50 Ritarda, sinistra 3, 2, tempi, lunga, 100 metri, non mollare, per ritarda, sfiora, destra 3, più, più Per ritarda, destra 2, chiude, 2, chiude, in sinistra 3, subito, destra 3, chiude, lunga, 50 metri, taglia, 80 Ritarda, destra, sinistra 1, ritarda, destra, sinistra 1, 50 Destra 4, lunga, 50 metri, in destra, sinistra 3, chiude, agli alberi, chiude, agli alberi, 100 Ritarda, sfiora, destra 3, 50 Destra 3, chiude, per ritarda, sinistra 3, più, più, 40 Destra 3, vai, fine